vecchi tempi siciliani giochi di crini intrecciati tra rami di olivi e capi di donne arruffati dai volti scuriti dal sole stavano chini su bianchi ricami alzando sguardi veloci per farsi la croce ai rintocchi lontani e intorno alle seggiole ferme corse e schiamazzi di bimbi e c'era profumo di pane nei vicoli antichi appena sfornato di frutta matura e mosto di vino e distanti i braccianti sudati e richiami monotoni di pastori si attendeva la sera con pace e lentezza un breve riposo e poi altro lavoro